Un tenero amante, lo sanno tutti, signora, cerca di essere... Un tenero amante. Lo vedi? Puri i fermenti lattici lo sanno. Va, continuiamo, va. Fuori dal letto. Fuori dal letto. Nessuno è perfetto. Nessuna pietà! Nessuna pietà! Ma come devo fare con te? Attitudini sull'amore, nessuna! Giovanni, telefono, digli che non siamo pronti, non se non fai niente della scena. Non siamo proprio pronti. Adesso con queste stupidate, per favore, dobbiamo sbrigarci perché dobbiamo anche cucinare. Sì, però, anche tu, Giacomino, fuori dal letto, nessuna pietà, lo sanno tutti, chissà, sì. Fuori dal letto, nessuna pietà.